Ecco siamo qui sulla playa del Ciarco dove ci sono tutte queste piccole calette naturali dove si può fare benissimo il bagno e tutta la spiaggia qui è riparata dalla scogliera vediamo in lontananza si riesce a vedere il faro ecco qui proprio di fronte abbiamo veramente una piccola piscina ecco qui Grazie a tutti